più leggera, Wait for it. secondo me più performante, Here it comes. soprattutto nella prima parte di corsa, Almost there. più economica. Questa è la Manitou Mezzer Pro. Ciao a tutti e bentrovati un'altra volta qui su Pianeta Mountain Bike. Se siete giovani nel mondo della mountain bike probabilmente non avete mai avuto una forcella Manitou, ma se invece avete qualche anno alle spalle come me, di Manitou ne avete usate, ma soprattutto sognate tanto. La sua forcella più iconica di tutti è la Dorado, quella da downhill, ma dal 2023 è rientrata di prepotenza nel mondo del cross country con la R7 che viene utilizzata dal team Rock Rider Ford, ma qui in Italia anche per esempio dal team Torpado. Quando ci si trova davanti a un prodotto Manitou, magari non sarà quello più in hype per quanto riguarda il design oppure quello più bello da vedere, ma di sicuro è qualcosa di innovativo e super funzionale, proprio come la Manitou Mezzer Pro, che è questa che vedete qui sulla Atherton, ma noi non l'abbiamo utilizzata solo sulla Atherton Enduro 150, ma sono ben 6 mesi che utilizziamo questa forcella esattamente. Sulla GT Sensor l'abbiamo utilizzata, sulla Giant Range l'abbiamo utilizzata, su tante biciclette diverse, proprio per andare a capirla fino in fondo. Come ho fatto a utilizzare sulla GT Sensor e sulla Giant Range, due biciclette con due travel diversi, la stessa forcella. Tutte le forcelle Manitou, sia la Mezzer Pro sia la Mattock, altra forcella che abbiamo utilizzato a lungo quest'estate, ma anche la R7 hanno travel regolabile, non on the fly, quindi non si può regolare direttamente, ma con una semplicissima operazione, qualcosa che io ho fatto tranquillamente senza grossi problemi, che può fare praticamente chiunque, ma soprattutto che dà anche quell'idea di racing service a casa e che ti fa un po' esaltare quando apri la forcella, la richiudi, cambi il travel e dici l'ho fatto io. La Mezzer Pro è una forcella da enduro all mountain, steli da 37 mm, classico stile archetto rovesciato e un travel che può andare da 140 mm fino a 180 mm, e per questo è la forcella da enduro più leggera sul mercato. Ha fermato l'ago della nostra bilancia a 2,085 kg, quindi veramente un peso basso per essere una forcella con steli da 37 mm. La Manitou Mezzer Pro forse è un po' poco considerata nel mondo dell'enduro proprio perché Manitou non ha questo grande appeal che secondo me va completamente riconsiderato, perché dopo averla utilizzata per tutto questo tempo questa forcella mi è piaciuta davvero tanto. È una forcella leggermente più complicata rispetto a quelle super commerciali, proprio perché ha una struttura diversa, una struttura un po' più evoluta, ha tripla camera, due camere convenzionali, la terza camera d'aria si trova nella parte superiore e funge da camera di espansione. Viene chiamata Infinite Rate Tune, ovvero IRT. Invece di aprire la forcella per aggiungere o rimuovere distanziali, per aumentare o diminuire la progressività e il supporto di fine corsa, è possibile regolare all'infinito il supporto semplicemente utilizzando una pompa per ammortizzatore. Grazie all'IRT la camera principale può rimanere a pressioni molto più basse, mentre lavorando di fino con l'IRT si riesce ad avere una forcella sostenuta e capace di andare ad assorbire anche i grandi urti, e anche una curva di compressione più progressiva rispetto ad altre forcelle. E questa cosa non è utile solamente sul tecnico nello scassato, ma anche in curva, perché quando si va a spingere la bicicletta dentro nelle curve, soprattutto se sono delle curve con la sponda, la forcella è molto più sostenuta rispetto a una forcella normale. L'IRT è molto comodo anche per il tuning on the fly, perché si va a regolare semplicemente pompando o
sgonfiando e non serve aprire e dover mettere o togliere i token, che è una cosa molto molto comoda. Diciamo che l'IRT va un po' a sostituire quelli che sono i token di Fox e di RockShox, solo che si regola semplicemente con una pompetta da ammortizzatore. Questa cosa porta però al fatto che per regolare la Manitou Mezzer Pro serve un po' più di pratica. Prima di tutto bisogna regolare l'IRT, dopodiché la camera principale, e solo a quel punto possiamo iniziare a lavorare con il ritorno e con le compressioni alle alte e alle basse velocità. In realtà Manitou ha delle tabelle molto ben precise in base al peso, ma soprattutto in base anche alla tipologia di riding che si vuole effettuare, quindi trail, enduro o downhill cattivo. È una cosa molto importante questa, perché sono tabelle da cui si può partire per trovare il proprio feeling e sono molto precise, proprio perché si dividono in base a quello che è lo stile di guida. È un po' più da nerd delle sospensioni, ma una volta che si trova la perfetta configurazione, la forcella dà veramente grandissime soddisfazioni, soprattutto permette di assecondare il mezzo tecnico al proprio stile di guida. Io l'ho utilizzata per la maggior parte del tempo su trail molto naturali di montagna e quindi sono stato su un setup piuttosto trail. Una forcella anteriore bella burrosa in partenza, molto morbida, che va super a seguire il terreno, un po' più di compressione quando si è nella seconda parte di corsa e un ritorno non velocissimo. Il design Total Black a me fa impazzire, a qualcuno può piacere, a qualcun altro può non piacere l'archetto posteriore, a me personalmente piace. Qui sulla Atherton ci sta veramente alla grande, perché veramente rende questa bicicletta già di per sé molto diversa dalle altre, ancora più unica, e proprio di quelle che quando giravo con questa bicicletta qua tutti si fermavano e chiedevano: ma che bicicletta è, che sospensione hai? Veramente una cosa che, se si vuole essere un po' al centro della scena, qua si va veramente a pennello. Il reverse arch di Manitou non è solamente un vezzo estetico, ma è anche proprio una caratteristica strutturale. L'azienda americana dice che posizionando l'archetto al posteriore si aumenta nettamente la rigidità della forcella, e devo dire che sui sentieri questa cosa è una cosa che ho sentito veramente tanto. La Manitou Mezzer ha steli da 37 invece che da 38, ma la rigidità secondo me è identica a quella di una forcella con steli da 38, e questo proprio perché invece di andare ad ingrandire il diametro dello stelo va ad aumentare la rigidità utilizzando proprio l'archetto rovesciato. Quindi minor peso soprattutto all'anteriore, cosa che permette di arrivare con quelle braccia un pelo meno stanche al fondo di una lunghissima discesa. Per farvi capire la sua capacità di lavoro, all'interno della Manitou Mezzer Pro c'è la cartuccia Dorado, che è sostanzialmente la stessa cartuccia che c'è all'interno della forcella a doppia piastra da downhill Dorado Pro. La Manitou Mezzer Pro è allo stesso livello di quella che è una Fox 38 o una RockShox Zeb, con la cartuccia MC2 che va veramente a smorzare qualsiasi impatto, e quindi il riding è veramente tanto fluido anche nelle situazioni più rocciose e rotte, tenendo la linea anche quando la velocità è molto elevata. Quelle poche volte che l'ho utilizzata in bike park non ho però neanche notato cedimento laterale quando si entrava nelle curve sfondate, quindi si è comportata veramente bene. Il suo terreno ideale secondo me rimane il rotto roccioso, il sentiero naturale. Lì è dove a me ha dato veramente tanta fluidità di lavoro. Nonostante possa essere fatta passare da 140 fino a 180 mm di travel, è una forcella da enduro, quindi non abbiamo blocchi. In salita rimane ben sostenuta proprio grazie agli RT, ma che si comporta come una forcella da discesa, quindi non pensate che sia una forcella fatta per andare in salita. Naturalmente
ovviamente quando ci si alza in piedi sui pedali e si va a spingere si sente un bel po' di bobbing, ma invece quando si va a pedalare normalmente da seduti si ha un buon controllo e comunque tiene sempre bene l'avantreno a terra, cosa che permette di avere sempre tanto grip. Una cosa da sottolineare delle forcelle Manitou è che il perno non è un classico perno passante, ma è un perno X-Lock 2. Le dimensioni sono identiche a quelle di un perno normale, ma sia da una parte sia dall'altra ha forma esagonale, cosa che lo fa stare esattamente, perfettamente allineato e quindi non ci sono possibili giochi. Il tutto a vantaggio della rigidità. Si avvita dalla parte opposta dove di solito si avvitano i perni, ci vuole un attimo per prenderci la mano, ma poi è veramente super comodo e soprattutto la differenza con un perno normale è che non si può tirare alla morte rischiando di rompere qualcosa. Una cosa che secondo me potrebbe essere cambiata sono le grafiche, che sono molto basiche. Manitou non guarda troppo al design, va dritto al sodo, ma le grafiche sono veramente tanto semplici e forse non danno quel giusto appeal anche tecnologico alla forcella. Certo, se la forcella piace Total Black, questa è una bomba di sicuro. L'altra cosa a cui stare a fare un po' attenzione è il fatto che, avendo l'archetto rovesciato, non possono essere messi i mudguard normali, bisogna utilizzare per forza il suo parafango, che tra l'altro è anche più bello di un mudguard normale perché va a coprire sia anteriore sia posteriore ed ha una superficie di copertura maggiore rispetto a un mudguard normale. Quando si acquista la forcella viene dato in dotazione un parafango, oltre a tutti gli spessori per andare ad allungare o accorciare il travel. Manitou Mezzer sono certo che è una di quelle forcelle che normalmente in pochi conoscono, ma per come l'ho utilizzata, per come si è comportata sui sentieri, mi sento di consigliarla veramente a tutti quelli che cercano un prodotto di altissima qualità, un prodotto anche a cui bisogna dare un po' di attenzione tecnica perché bisogna regolarla in maniera corretta, bisogna anche stare attenti a come si sente la forcella nei primi utilizzi per andare poi a regolarla nella maniera migliore, ma è veramente una forcella di altissima qualità. Non ha nulla da invidiare alle dirette concorrenti RockShox Zeb e Fox 38, anzi il fatto che sia più leggera secondo me è un grande vantaggio. L'archetto rovesciato come stile può piacere, può non piacere, a me piace molto proprio perché è qualcosa di diverso dal solito, qualcosa che non passa come mainstream ma subito fa capire che sei qualcuno che sulla tua bicicletta ha qualcosa di particolare, qualcosa di diverso e sei qualcuno attento anche a quello che è il lato tecnico e tecnologico della mountain bike. L'ultima cosa da dire sulla Manitou Mezzer Pro è che è leggermente più economica delle dirette concorrenti, perché in fase di aftermarket la Manitou Mezzer Pro, che è il top di gamma di Manitou, ha un costo di 1180 euro, cosa che la rende molto più economica rispetto alla Fox 38, che è 1700 euro più o meno, e anche leggermente più economica della RockShox Zeb, che invece si aggira attorno ai 1250 euro. Più leggera, più economica, secondo me più performante, soprattutto nella prima parte di corsa. Bella, sta a voi. Comunque questa è la Manitou Mezzer Pro. Come al solito ragazzi, siamo arrivati alla fine. Se vi è piaciuto il video mettete un bel like, iscrivetevi al canale cliccando sul bottone rosso qui in basso e soprattutto gas aperto. A me piace proprio. Cattiveria. Così tutta nera è una bomba. The dark side of mountain bike.